Bimbi Grandi, 14ª puntata, la puntata degli auguri di Natale, l'avevamo promessa, ci siamo e siamo qui con degli ospiti nuovi, abbiamo una chiusura che ci porta al teatro locale, abbiamo Margherita Piccin e abbiamo Michele Guidi. Michele Guidi viene dalla Toscana, si è conosciuto con Margherita, hanno formato una scuola teatro, diciamo così. Sì, e allora esatto. vorrei che Margherita ne parlasse. Ok, grazie mille intanto dell'invito. Io e Michele rappresentiamo il progetto Teatro per Tutti. Abbiamo scelto questo nome perché il nostro modo di fare teatro è quello di avvicinare il più possibile le persone a questa arte in modo tale che la riescano a riconoscere come un mestiere, una professione, tanto più in questo periodo che per noi artisti e per noi attori è bistrattato. Forse in questo periodo si sono resi conto che le arti sono necessarie, ma così tanto in questo periodo abbiamo guardato film, letto libri e quindi il nostro mestiere è stato riconosciuto. E noi quindi io e Michele abbiamo studiato insieme all'Accademia Teatrale Veneta del Teatro Stabile del Veneto, siamo degli attori professionisti e abbiamo deciso in questo territorio in cui siamo presenti già dal 2015 di fare un teatro che sia performativo e formativo per i bimbi piccoli e i bimbi grandi, e quindi veramente dei primissimi anni, dai 2 anni in poi noi incominciamo con i nostri vari progetti strutturati per ogni fascia di età in particolare a proporre e a presentare un approccio teatrale creativo per questi bimbi e ragazzi, anche per i novantenni, ma magari ne parliamo dopo. Allora sentiamo Michele prima di mandare il primo contenuto che ci avete portato. Grazie. Allora, abbiamo lavorato dal 2015 più o meno al Dina Orsi per poi spostarci, adesso siamo nel comune di Susegana, che ringraziamo perché la possibilità che ci sta dando è veramente grande, soprattutto quella che ci hanno dato durante questo periodo troppo particolare, ecco. Noi abbiamo deciso di non perdere il contatto perché è fondamentale, il teatro si fa solamente in una presenza reale, quindi quello che abbiamo scelto è dare voce ai ragazzi da casa nei primi 3 mesi di pandemia. Il progetto si chiama Dietro le Quinte e abbiamo ripreso i pezzi degli spettacoli che dovevamo fare a fine maggio e li abbiamo messi insieme nei loro video e alcuni anzi sono anche molto creativi. Tipo allora vediamo il primo. Idea con rap in quarantena. Sono in quarantena perché non mi venga l'efisema, non posso andare in altalena, ma devo stare a casa da mattina fino a cena. Mi sono ormai stufato di non avere più gelato e di essere interrogato al PC mentre mangio lo stufato. Non so cosa è successo, ma qui nessuno è fesso. La scuola è già finita, vinceremo la partita e presto rivedremo Michele e Margherita. Il rap. I bambini sono Sono straordinari, meravigliosi. ti aiutano a superare tutte le difficoltà. L'hanno superata meglio loro di noi Sì, grandi, è vero. decisamente. Noi volevamo aiutar loro, però alla fine... Loro sono stati la nostra Sì, salvezza, sì, sì, almeno sì, anche sì. per noi, ci hanno dato tanti spunti creativi e tanta voglia di fare, di Comunque noi partecipare. avremo modo di parlare del vostro progetto ancora, perché ci incontreremo e vedremo di mettere qualcosa insieme che possa, magari anche un piccolo... come si può, una piccola performance. Commedia, qualcosa. Sì, qualcosa di pensato Sì, apposta, sì, certo, sì. molto volentieri. I nostri ragazzi partecipano sia da remoto con i video, attraverso la radio. Adesso stiamo preparando un progetto di cui dopo vi parliamo, perché la prossima settimana. Adesso mi sembra che hai portato un sacco di contenuti. Ho portato un Ne vediamo sacco. un altro? Ne vediamo un altro del dietro le quinte del primo lockdown. Ciao Fata, dove stai andando? Per montagne e vallate, per fiumi e cascate, tra rose e spine, seguo il comando della grande divina. Titania, che delle fate è la regina. Oddio, che mal di testa. Perché? Hai qualcosa contro la mia regina? Beh, io sono al comando del grande re.
Abilo. Quel malfattore che vuole rubare il bambino indiano a Titania? Lui non vuole rubare niente. Ah no, allora cosa vuole fare? Lui vuole... Lo sapevo. Ti conviene andare via, adesso arriva Titania per riposare. No, adesso arriva Oberon. No, arriva solo Titania, perché se arriva anche Oberon cominciano a litigare. Facciamo una scommessa. Chi arriva prima rimane qui. Va bene, tanto noi fate siamo imbattibili nella velocità. Scusa, e noi folletti? Abbiamo visto i nostri amici che sostengono questa trasmissione, bellissima anche il secondo contenuto, veramente Grazie. Shakespeare, Sogno di mezz'estate, questa era la nostra Asia del gruppo delle medie, Del che anche gruppo loro delle hanno medie. lavorato dietro le quinte. E il fratellino più piccolo, quello che voi vedete, è registrato a casa perché l'hanno registrato i bambini insieme ai loro genitori, quindi loro hanno fatto un teatro in casa e poi ci hanno dato la possibilità di mostrarlo e noi siamo andati nella nostra pagina Facebook, abbiamo pubblicato giorno dopo giorno per 2 mesi, abbiamo ricoperto l'intero periodo del lockdown con tutti i contributi dei ragazzi. I ragazzi sono eccezionali. No, ma anche voi siete eccezionali. Io vedo Margherita, penso che condivida anche tu Michele, Margherita l'entusiasmo, la solarità che può soltanto sollevare il piacere di vederla da parte dei bambini, perché tu sei coinvolgente. Grazie. veramente. Grazie mille. Non è stato facile, questo voglio veramente dirlo, perché Non è stato facile coinvolgere i bambini. Istruirla così non è No, stato quello ce l'ha di naturale. Quello No, ce l'ho però veramente non è stato facile coinvolgere, perché noi quando siamo stati veramente fermi all'inizio, cioè proprio dietro le quinte è venuto proprio dopo come idea, però siamo riusciti a coprire tutta quella fascia che è stato da aprile-maggio, appunto quando noi avremmo avuto i nostri spettacoli di fine anno. Infatti poi, quando è arrivata l'estate, abbiamo respirato un po' tutti, e abbiamo avuto la possibilità, sempre grazie al comune, di aprire ai ragazzi la possibilità di stare fuori all'aperto a fare teatro. Infatti abbiamo creato questo piccolo campus teatrale estivo che abbiamo qualche estratto. E adesso cosa abbiamo? E abbiamo appunto l'estratto estivo. L'estratto. Estratto. L'estratto. Vediamo l'estratto. Proviamo! Ma come è possibile? Proviamo! Ma come è possibile? Riproviamo! Caricare! Oista! Oista!
Torchini, il quale è venuto a uno scioglimento di sangue con tatuato un cuore rosso con scritto quale di... Sì, ci sarà la luna! Bene. Allora basterà lasciare aperta un'anta della finestra in modo che la luce della luna passi e illumini. Certo. Devo ringraziare Margherita Michele per questa splendida settimana di camp teatrale, dove tutti ci siamo divertiti. Spero che vi sia piaciuto tutto e vorrei anch'io ringraziare Michele e Margherita che mi sono tanto divertito in questi giorni un po' di noia. Chiaro che, Margherita, è chiaro che dopo aver passato un periodo di chiusura totale, no Michele, avere la possibilità di realizzare questi filmati per i ragazzi è stato un momento di liberazione, forse Sì. di ritorno a una realtà che avevano dimenticato. Esatto, libertà. Ma infatti il bello di questo progetto di Teatro per Tutti è che riesce ad adattarsi alle situazioni. Noi abbiamo fatto il teatro all'aperto, abbiamo fatto il teatro in casa, giriamo nei negozi, nei locali dei paesi e portiamo i nostri contributi attraverso i ragazzi, attraverso le parole e attraverso le parole di testi importanti. Tant'è che il percorso che abbiamo studiato di teatro estivo con i ragazzi delle superiori ha portato in scena come una sorta di maratona in un percorso guidato il pubblico attraverso varie tappe di stazioni e le stazioni hanno ripreso quale Spoon testo? River, di Edgar Lee Masters, che appunto il tema che loro hanno approcciato, il tema della morte, dell'abbandono in un anno del genere è stato preso con leggerezza e questa cosa a noi ci ha molto emozionato vedere i ragazzi proprio dentro questi fantasmi con i loro ricordi, i loro personaggi, ma con leggerezza hanno affrontato questo tema che purtroppo quest'anno c'è da dire che è Senti, attuale. Michele, mi incuriosisce un po' la tua figura. Che tipo di teatro gradisci te? Cosa preferisci rappresentare? A me piace tantissimo il teatro di sperimentazione perché credo che ormai siamo saturi del teatro fatto in tutte le salse. Purtroppo noi veniamo da un teatro che è legatissimo alla commedia, per quanto io l'adoro e sia veramente bella, ma siamo abituati ad avere un pubblico che deve sempre ridere, deve sempre stare allegro, sempre ridere. In realtà queste cose si possono fare, ripeto, con leggerezza, affrontare tutti i temi della vita. Tutti. E Anche la cosa, quelli più brutti. anche quelli più brutti, sempre con leggerezza, mai essere autocritici o troppo didascalici, preponderanti, perché altrimenti non arriva il messaggio che uno vuole mandare. E un esempio è questo testo, ma credo anche molto che il teatro serva per la comunità. Se non c'è comunità, se non c'è un ritorno al pubblico, per questo ci piace essere anche non dentro il teatro, ma fuori, attraverso la comunità che crea un legame con noi. Sì. E adesso abbiamo? Abbiamo un piccolo contributo di Spoon River, appunto questo percorso a tappe che abbiamo sviluppato quest'estate, il pubblico ci ha seguito. Vai regia. Non avevano leggi per punire un blasfemo, non mi uccise la morte ma due guardie bigotte mi cercarono l'anima a forza di botte. Perché dissi che Dio imbrogliò il primo uomo,
lo costrinse a viaggiare una vita da scemo. Nel giardino incantato lo costrinse a sognare, a ignorare che al mondo c'è il bene e c'è il male. Siamo rientrati in studio, siamo qua, siamo forti più che mai, abbiamo visto veramente un contenuto significativo. Perché le è piaciuto che c'era De Andrea. Certo, l'hai visto che era uno dei miei idoli. A chi non piace De A Andrea? chi non piace? Io sono un pochettino più vecchio di voi, ho 49 anni compiuti, e beh sì, li ho compiuti. Sì, infatti, sì, una ventina più di noi. E De Andrea era insomma, fantastico. Madonna. Allora, Voglia. dimmi. Bene, Poi, dopo questo estratto, volevamo semplicemente farvi vedere un breve pezzo da uno spettacolo che noi teniamo veramente, perché abbiamo scritto personalmente noi, sul tema della tecnologia che è sempre più preponderante in questo nostro presente, e il rapporto che hanno i ragazzi delle nuove generazioni con questi telefoni, questi continui telefoni, che ci siamo caduti dentro tutti, non è che voglio... che non deve essere comunque rappresentato come una cosa sempre troppo negativa o l'ipertecnologia che funziona, ma il teatro come si approccia su questo ambito? Cioè la comunicazione adesso come è diventata? Tutta velocissima. Così per esempio, se tu, velocissima, io ti faccio una domanda, se tu potessi fare un film dei Tre Moschettieri, cosa faresti? Athos. Athos, andiamo a vedere? Sì. Anche questo pezzo è molto significativo. lo spettacolo è molto bello. Sì. I temi della perfezione, essere sempre sul pezzo, all'altezza, sono le cose che richiede la società alle generazioni che stanno arrivando, perché ormai noi un percorso l'abbiamo già sviluppato, ma loro che sono più piccoli, stanno crescendo e affacciando al mondo, questo chiede la società adesso, essere sempre perfetti, la tecnologia, essere sempre in collegamento, e quindi come diventa il rapporto con l'altro. Questo è il tema su quale abbiamo lavorato, e abbiamo cercato di tenere dentro questo spettacolo che si chiama Guerrieri, perché ci siamo immaginati loro come dei nuovi guerrieri del futuro, pronti in questa nuova lotta, o diciamo più che lotta, impresa, che è il quotidiano. Impresa, giusto, A impresa. proposito della nuova tecnologia, come vedi il futuro dei ragazzi che oggi sono molto legati al chattare
e all'essere solo sul cellulare magari non si accorgono neanche di camminare per strada. Io credo che ci siano, come in tutte le cose, luce ed ombra. Non è sempre ombra o tutto sempre positivo come appare, c'è sempre un contro, cioè lo insegna la natura. Nelle piante c'è sempre la cura, che è la medicina, il veleno, e questa cosa secondo me è legata in tutto quello che abbiamo. La tecnologia ci porterà sempre più avanti, sempre la comodità più estrema, ma questo non deve sciogliersi con l'etica, che è una cosa basilare secondo me per vivere, che se la perdiamo però ci porterà... Però ho visto molte ragazze che, molto più dei ragazzi, e sbattere magari contro il palo. Ti è capitato? No, non mi è capitato. Diciamo che però se i ragazzi non avessero avuto questo smartphone in questo periodo sarebbe stata più difficile. Anche noi. Quindi appunto è luce Anche e noi. ombra, sì, ci ha aiutato. E la grande responsabilità è in mano, io ci credo profondamente questa cosa, ai genitori e alla scuola. Senz'altro. La Sono scuola. i due principali responsabili. La politica è un mondo a parte, la televisione è un mondo a parte. Fateci Pensa- fare teatro a scuola Sono riusciti a darci i banchetti con le rotelle, penso. per giocare all'autoscontro. Per fare le gare. Non ci sono più gli autoscontri. no. Cosa ci fai vedere adesso? Adesso noi vi facciamo vedere un estratto, anzi un promo che hanno preparato i ragazzi durante le prove di questa settimana, perché martedì 22, martedì questo, ci dovete seguire sulla nostra pagina Facebook ed Instagram del progetto Teatro per Tutti, perché noi andiamo in scena con Pandemonio, ovvero una resistenza teatrale di un piccolo gruppo di adolescenti che sono sopravvissuti a questo secondo lockdown. Allora vediamo. Vediamo Pandemonio. Ciao a tutti, vi aspettiamo in live! Per fare la nostra performance teatrale chiamata Pandemonio. E a che compleanno Mattia! Il giorno 22! Dove? Alle 20:30 su Teatro per Tutti, non mancate! Abbiamo ancora qualche contenuto da mandare, i saluti. Purtroppo, sai, le puntate sembra che durino molto, ma poi sono corte. Sì. Poi abbiamo queste persone qui dietro. Tutti i vostri tecnici. Madonna, sì, sono lì sempre che rompono le scatole. No, io invece le voglio ringraziare perché loro fanno un lavoro che è, insomma, i tecnici, infatti come a teatro i tecnici vengono sempre dopo, invece no, senza di loro non c'è tutto questo. La luce non si accende. E È vero. ringraziamo voi dello studio di averci dato la possibilità di essere qui oggi, che veramente un grazie a tutti. Noi ringraziamo tutti, noi abbiamo iniziato con Max Bazzana dell'Associazione Teatrale Arti Vari, Martina Boldarin che era con lui, la Margherita Poverliak, Andrea Nardin Ramingo Teatro che conoscete, Sì. e l'Annalisa Lovat English on Stage, Certo. che è stata simpaticissima. Poi abbiamo avuto Roberto Michelon, Un sorriso in corsia, cioè veramente momenti toccanti, perché avere questi ragazzi, questi volontari che lavorano in corsia per i bambini che hanno quei mali terribili è qualcosa di straordinario. E poi abbiamo la Margherita Piccin che è qui, veramente vi ringrazio, Michele Guidi dei Conti Marchesi Ormai decaduti però. E poi abbiamo i nostri amici che abbiamo visto anche oggi, i bibanesi. Armando Darè è stato fantastico a seguire le 14 puntate, e Cadel Poggio con Alberto Stocco, veramente Alberto Cadel Poggio, dove il Prosecco incontra il mare. Voi siete già stati, avete visto, sì. è un posto magnifico. Poi c'è il mio amico del ferro battuto Andrea Valdemarca che fa dei pezzi straordinari in ferro battuto, la Confartigianato dove è presidente il mio amico Severino Dalbò. Io direi di mandare quel filmatino, quella canzone, e stiamo attenti alle parole perché sono molto significative per l'apertura al Natale e al prossimo anno. Indovinami, indovino, tu che leggi nel destino, l'anno nuovo come sarà.
metà e metà. Trovo stampato nei miei libroni che avrà di certo 4 stagioni, 12 mesi ciascuno al suo posto, un carnevale e un ferragosto. E il giorno dopo del lunedì sarà sempre un martedì. E questa era bellina. Jasmine, bellissima bambina, bravissima. E Max Bazzana che cantava, che accompagnava questo balletto straordinario. Abbiamo, regia, qualche contenuto degli auguri da parte di nostri amici? Saluto tutti gli amici di Veneto Globe. Un abbraccio a Bruno e ai suoi collaboratori. Auguro un buon Natale e buone feste a tutti quanti. Ciao! Tantissimi cari auguri Veneto Globe. Merry Christmas! Ecco. Anna e Andrea, li salutiamo sì, anche noi. Sì. No, volevamo mandarne tanti, però non abbiamo più tempo, siamo alla fine. Io veramente vi ringrazio, mi beo della tua solarità e sono stato fortunato anche oggi ad avere degli amici che mi hanno aiutato a fare la puntata degli auguri di Natale. Li facciamo anche noi, tutto il gruppo, facciamo gli auguri di Natale a tutti. Buon Natale! Vai, chiudi con Buon Natale, te. Io chiudo sì, canta, con... canta. No, non fatemi cantare, vi prego. Buon Natale. Buon Natale, mi raccomando, tenete su quella benedetta mascherina. È vero. Ciao a tutti, auguri, buon Natale.